Tu è della barca di solito, cosa ieri? No, adesso il Selgar, bella dritta però. È ben nettata perché qui pescava doveva curare i suoi mani. E ora si aggaia gruppi a te tirare via i cai. A te vuoi avere bella dritta e leggera. Piaga una fiocina in coso, sul fondo. Per destinare a rete, ti ciappai a rete che ha un naso e te che mettevi dentro sto coso, a fiocina. E ora questa cosa te la mettevi via. E dopo ti spesi via barca e ti cioè qua fiocina piantai per terra ora rete? Sì, ecco, da una riva. No, ma non che la rete si piantasse, per metterla dritta. Per destirarla? Ecco, per destirare. Ti mettevi, ecco, ti posai sulla riva del Sil, sulle fontane, perché era tante fontane, no, di pescare anche sulle fontane, sti lussi, ste tenghe, ste scardoe, ste carpe che erano una volta. E dopo gli destinava la rete, lunga 10 metri, 7, non si confonde. Tutto attraverso il Sile ora? No, niente attraverso, non sei, no. Sempre di riva. Te seravi sempre un tocco del canale, sempre fatto curva. E anche a Drio il Sile. Ma se te vuoi sulla fontana, se leggera fontana, qui che ho fatto rotonda, grande, ecco. E a te seravi un pezzo de fontana, dopo un altro tocco di là, dopo un altro di qua con forma grande che è. Io il Sili invece ti facevi una battuta in fila altra, che tu sei il Sili che corre tutto lungo e se ti ciappavi da qua te tendevi un tocco qua, dopo finivo qua più avanti e qua restava un tocco di cose ad erbe che ti avevo detto, dei canè, e ti spunciavi perché bisognava che ti andassi a muoverli, bisognava che ti spunciassi. Ecco, cosa spunciavi? Sempre con l'atola. Con l'atola. Dove serviva l'atola durante la pesca? E anche andare avanti, camminare. Bisogna battevi con l'atola? Sì, non che c'era mia remi, te andavi via con l'atola. Se era un pesce che te andavi vicino a rompere i toi, chissà che andasse dentro, la sentiva stai quieto, non andava dentro. Era scampare, io scampava per arriva. Scampava sempre per sotto e trovava rete. Che rete la teniva sotto? Sotto, i piombi la tiene sotto e i sugari la tiene sopra, non è che sia sopra acqua, va sempre sul fondo, ma il sugaro la tiene dritta. Scusa, io alla chiesa di Sant'Angelo, no? Si vede, la barca, la stanga si va a piantare, e piantandosi a stanga, dalla buona di levarla, che sono andato io alla stanga, una tusa che aveva 17 anni, 18, 17. Io sono andato a dire alla stanga che si cascava in acqua e là si era. E veniva da dove? Veniva da Artusi, veniva verso la chiesa per vedere gli sposi. Questa barca, prendo tose, 3 e una di queste, qua stanga, per questo per dire la stanga è pericolosa. Bisogna saperla adoperare. Perché bisogna fare un po' di pratica, tanto per corrente del Sil. Noi invece dobbiamo per spintare ora. Era là dove c'è il pericolo, quando si pianta l'acqua per terra, no? Che è la fossina sotto, si pianta per terra, si trova un punto dove c'è un fango, che è denso, che vuole un strappo secco, ogni volta che uno dà quello che si è detto, che sa che l'hai colpito, no, dando che è colpito, là sta nessuno. Mentre se lo tira un po' qua a volta, le volte ti tira via e resta piantata. Può trovare una radice di legno e può trovare una roba che si pianta, sta sempre sotto riva, insomma, può andare bene. Tanto viene su che viene su per la corrente e anche per il fondo, perché il fondo, con 2 metri di alto sotto riva, si corre e dove ti resta fuori. O 3 anche ti resta fuori, sotto un metro già sotto riva. E continuare ad attraversare? E per attraversare, ti giri un poco, ti dà una spinta da una riva e ti va dall'altra sponda.